10, 5, 30, ritarda a sinistra, 3, più, 3 ripeto, più, 30, anticipa a destra, 4, lunga, allarga 20, chiude, 3, meno, meno, lunga, due tempi, sporca la fine, lunga, due tempi, sporca la fine, nel rail sinistra, 2, meno, gira, 2, meno, ripeto, gira, eccola, per ritarda poco, destra 4, per destra 4, e al rail, destra 3, più, più, al rail, ripeto, 3, più, più, 30, e destra 2, meno, gira, 2, meno, gira, chiude e tieni, per ritarda, sinistra 3, più, lunghina, ritarda, ripeto, 3, più, lunghina, Nella destra 2 più più, sì, sporca, sì, ripeto, sporca, per entrare largo e stai largo, sinistra 4 chiude, forse sporca, forse sporca, tieni molto, subito, destra 4, inganna, 4 questa inganna, 50, sinistra 2 più più, sì, tieni, scivola questa, subito anticipa poco, destra 3 meno, sì, ritarda bene, destra 3 più, più lunga, sì, 3 tempi, primo forse sporca, in sinistra 3 meno, tieni molto, sì, forse sporca, subito destra 3 più, occhio interno, per sinistra 4 più più, 4 ripeto più più, sinistra 2 meno, gira, 30, ritarda destra 3, chiude 2, sì, alla fine, 30, ritarda bene, sinistra 2 lunghina, gira, occhio all'interno, occhio all'interno, per ritarda poco, destra 3 più più, forse inganna, per ritarda sinistra 2, gira 2, ripeto, gira poco, per ritarda destra 3 più lunghina, gira poco, 40, attenzione, destra 2, non la vedi, destra 2, ripeto, non la vedi, per anticipa poco, sinistra 3 più, per destra 4, inganna, 4 ripeto, inganna, 30, entra largo, destra 4 più, 3 più, tieni, forse sì, in sinistra 2 più più, sì, forse sporca, in sinistra 2, 20, ritarda destra 2 più, gira, sì, 30, e sfioro sinistra, e subito destra 4, no, subito sfioro sinistra, in destra 4, tieni, 4 ripeto, tieni, subito, ci va poco, 4 meno o meno, inganna, 30, sinistra 2 più, sì, gira poco, 2 più, ripeto, sì, gira poco, per anticipa poco, destra 3 più, vai, sì, 50 vista, al mattone, ai mattoni, destra 2, gira poco, che diventa 4, attenzione, chiaia, per anticipa, sinistra 4 più, inganna, subito, anticipa poco, destra 4 meno o meno, per sinistra 4, per al muro, ritarda, sinistra 2, 2, 50, entra largo, destra 4, chiude 3, meno o meno, attenzione, forse sì, tieni, entra largo, sinistra 4, chiude 3, meno o meno, chiude 3, ripeto, meno o meno, 30, destra 2 più, sì, tieni, 2 più, ripeto, sì, tieni, stai a sinistra, in sinistra 2 più, esci, mezzo, fa porco, 2, per ritarda, destra 3, lungchina, sa bene uscita, 30, in sinistra 3 più, più, non la vedi, tieni, forse sì, subito, destra 3 meno, tieni, sì, e subito, sinistra 4 più, più, per sfioro, destra 40, attenzione, sinistra 2 più, più, non la vedi, 30, in ritarda, destra 3, per tornante destro, sì, fine, tornante destro, ripeto, sì, alla fine, 30, in sinistra 5, 30, destra 3 meno o meno, sì, in destra 2 più, 2 più, tieni, subito, sinistra 2 più, più, lungchina, tieni, per sfioro, destra, in sinistra 5, tieni, subito, destra 5, forse sì, per sinistra 4, corta, 40, destra 3 più, più, sì, poco, subito, significa poco, sinistra 3, gira poco, tieni, subito, destra 3 meno, no, subito, sinistra 5, corta, in agli alberi, sinistra 3 più, più, subito, sfioro, sinistra, e al cartello, sinistra 3 meno o meno, sì, molto sporca, subito, destra 2, subibio, 2, ripeto, subibio, 50, e destra 2 più, più, sì, 2, ripeto, più, più, sì, poco, subito, sinistra 4 meno, sì, per sfioro, destra, per destra 5, in ritarda, destra 4, chiude 3 più, più, sì, tieni, chiude 3 più, più, sì, e tieni, subito, sinistra 2, 2, gira, lungchina, apre 5, vai, 40, destra 2, sì, 2, ripeto, sì, gira poco, per sacrifica, destra 4, tieni, sì, subito, sinistra 2 meno, gira poco, 40, e destra 3 più, 3 più, forse, sì, per al rail, sinistra 5, inganna, 30, e ritarda, sinistra 2 più più, tieni, sì, 2 più più, ripeto, tieni, sì, subito, tornante destro, apre 3 meno o meno, tieni, sì, 3, sì, 30, destra 5, corta, per la laringhiera, sinistra 2 più, 2 più, gira, tieni, subito, sfioro, destra, per destra 4, corta, 40, destri, tieni, subito, sinistra 2 più più, subito, ripeto, 2 più più, 30, e dosso mezzo, all'albero, tornantone sinistro, all'albero, ripeto, tornantone sinistro, 30, 30, tornantone, destro, tornantone, eccolo, destro, 80, ritarda, destra 3 meno o meno, tieni, ritarda, ripeto, 3 meno o meno, tieni, e subito, tornantone, subito, ripeto, tornantone sinistro, 30, e ritarda, e sacrifica, sinistra 3 più più, tieni molto, sì, subito, tornantone, sì, questa, subito, tornantone, destro, 50, attenzione, sacrifica, destra 4, tieni, subito, tornantone sinistro, apre 4, tieni, subito, tornantone, destro, tornantone, destro, subito, sinistra 5, sì, per entra largo e stai largo, destra 4, lunga lunga, gli alberi, chiude 2 più, chiude 2 più, ripeto, sì, poco, 40, e ritarda poco, sinistra 3 più più, inganna poco, tieni, sì, in destra 3 meno, 3 meno, lunghina, 30, destra 3 meno meno, forse sì, forse sì, tieni, subito, ritarda, tornantone sinistro, 30, ritarda poco, sinistra 3 più più, forse sì, per destra 4, tieni, sì, subito, entra largo, sinistra 4, chiude 3 meno, per il tornantone, destro, in tornantone, ripeto, destro, 40, al muro, ritarda, destra 3 più più, sì, anticipa poco, sinistra 4, inganna, 120, alberi, ritarda, destra 3 più, tieni, subito, 3 più, ripeto, tieni, subito, sì, pietra, attenzione a quanto c'è una pietra, anticipa, sinistra 4 meno, inganna poco, 30, ritarda, destra 3 più più, inganna poco, 30, anticipa poco, sinistra 4 meno, inganna poco, sì, 50, ritarda poco, destra 4 meno, tieni, molto, subito, sinistra 2, subivio, subito il 2, subivio, attenzione, 100, non so, stai a destra, 50, ritarda, destra 3 più più, apre 4, vai, apre 4, ripeto, vai, 50, e alla chiesa, attenzione, stacca, sinistra 3 più più, a metà chiesa, entra a metà chiesa, ripeto, entra, 60, al rosso, entra largo e stai largo, sinistra 4, lungchina credici, e al primo cartello apre, 60, anticipa destra 5, 100, sinistra 6, 80, dopo le case, anticipa poco, destra 5, inganna, 5, ripeto, inganna, 80, spioro, sinistra 60, e anticipa poco, sinistra 5, per destra 6, per, ripeto, destra 6, per anticipa, sinistra 6, 80, a rovescio, destra 6, per, a rail, ritarda, destra 4 meno meno, ritarda, ripeto, 4 meno meno, 80, e anticipa, sinistra 6, inganna, 60, ritarda, destra 5, lungchina, inganna, 100, ritarda, sinistra 3 più più, forse sì, 3, ripeto, più più, forse sì, 80, ritarda, ritarda, destra 3 più, occhio all'interno, occhio, è questo all'interno, per anticipa, sinistra 4, più più, subito, anticipa, destra 6, inganna, 60, al muro, sinistra 2, più più, gira, esci, mezzo, 2, eccolo, è più più, gira, esci, mezzo, per ritarda, destra 3, più più, apre, e vai, 50, a rail, tornantone, destro, rail, eccolo, tornantone, destro, per anticipa, poco, sinistra 5, inganna, 40, ritarda, sinistra 5, tieni alla fine, per anticipa, destra 5, corta, in tornantone, sinistro, tieni, tornantone, sinistro, ripeto, tieni, subito, anticipa, destra 4, corta, subito, sinistra 3 più, forse sì, 3 più, ripeto, forse sì, per destra, 3, lunghina, gira, 2 tempi, il secondo apre, subito, anticipa, sinistra 5, tieni, e subito, destra 2 più più, 2, ripeto, più più, apre, e vai, 60, via il cartello, destra 5, lunghina, tieni, subito, tornantone, sinistro, subito, ripeto, tornantone, sinistro, 60, entra largo, destra 5, a rovescio, chiude, 4 meno, tieni, e subito, sinistra 6, corta, subito, al 6, corta, 40, al rail, tornantone, destro, per, attenzione, entra largo, sinistra 5, al cartello, chiude, in tornantone, sinistro, per, destra 5, corta, in sinistra 4, tieni, in destra 3, più più, lunghina, gira, tieni, per sinistra 3, più più, apre, 3, ripeto, più più, apre, e vai, 30, il cartello, anticipa poco, sinistra 3, più più, 50, ritarda, destra 3, più più, inganna, poco, 40, ritarda, sinistra 3, più più, apre, e vai, 30, via il rovescio, ritarda poco, destra 3, più più, subito, spioro, sinistra, 30, e al rail, destra 6, sudosso, subito, sinistra 5, lunghina, tieni, subito, anticipa poco, destra, destra 3, più più, corta, occhio all'interno, occhio all'interno, 50, tornantone, destro, bravo, amore, per sinistra 5, inganna, 80 vista, al cartellone, bianco, tornantone, sinistro, tornantone, ripeto, sinistro, per, entra largo e stai largo, destra 5, chiude 3, più più, tieni, occhio all'interno, subito, anticipa, sinistra 5, corta, per, destra 4, inganna, per, sinistra 5, tieni, subito, destra 2, più più, 2, ripeto, più più, apre, e 5, anticipa poco, sinistra 4, occhio all'interno, per, sfioro, destra 40, e ritarda, destra 4, meno, tieni, alla fine, subito, anticipa, sinistra 5, corta, inganna, per, sfioro, destra 40, e destra 5, inganna, per, sinistra 6, 40, e al cartello, anticipa poco, sinistra 3, più più, tieni, subito, sfioro, destra 40, ritarda poco, sinistra 5, inganna, 40, ritarda poco, destra 5, meno, inganna, 80, destra 5, meno, inganna, 60, attenzione, ritarda poco, sinistra 4, meno, forse, inganna, 60, dosso mezzo, 50, e al secondo cartello, anticipa poco, sinistra 5, inganna, 40, attenzione, inversione, sinistra, inversione, ripeto, sinistra, non ci posso prendere, 40, entra largo, destra 4, forse, sì, fine, 30, sinistra 5, tieni, subito, bivio, destra, dosso, subito, bivio, destra, dosso, dritto, 100, bivio, sinistra, subito, destra 2, subito, ripeto, destra 2, apre, 50, destra 6, lunga, 80, ritarda, destra 4, meno, meno, stacca e anticipa, sinistra 3, meno, corta, subito, destra 4, subito, ripeto, destra 4, vai, 40, e sacrifica poco, destra 4, meno, tieni, subito, sinistra 4, più, lunga, lunga, finisce ai cartelli, 40, e molta attenzione, sacrifica, sinistra 4, tieni, subito, destra 2, subito, il 2, più, 60, e destra 2, gira, apre, 2, ripeto, gira, apre, 3, tieni, subito, tornante sinistro, subito, e tornante sinistro, 60, sinistra 3, meno, lunghina, tieni, molto, subito, tornante, subito, ripeto, il tornante destro, 30, tornante destro, eccola, 30, entra largo, destra 4, chiude, 3, meno, meno, tieni, molto, sì, questa sì, sul 3, sì, eh, subito, tornante sinistro, allarga, 20, in sinistra 3, più, più, lunga, lunga, inganna, diventa, 3, meno, tieni, molto, subito, tornante destro, subito, ripeto, tornante destro, 50, destra 5, lunga, tieni, molto, subito, tornante sinistro, tornante, ripeto, sinistro, 80, stai a destra, attenzione, entra largo, sinistra 5, lunga, lunga, attenzione, al verde, tieni, e subito, tornante destro, subito, ripeto, il tornante destro, 50, 50, stai a destra, per destra, 3, più, più, tieni, 3, ripeto, più, più, tieni, subito, sinistra 4, subito, 4, meno, meno, lunga, 40, entra largo, destra 4, al verde, chiude 2, più, più, al verde, ripeto, chiude 2, più, più, 40, staccata, stacca prima, scivola, stacca prima, ripeto, scivola, attenzione, il tornante sinistro, apre 4, per entrare largo, destra 4, più, più, inganna, per ritarda bene, sinistra 3, più, più, lunghina, 3, ripeto, più, più, eccola, lunghina, 40, e attenzione, ritarda, destra 2, più, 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 che chiude, 2, ripeto, più, più, che chiude, inè, tornante destro, subito, tornante sinistro, 30, anticipa, sinistra 4, inganna, per attenzione, sacrifica, sinistra 3, tieni molto, subito, tornante destro, subito, è il tornante destro, 40, destri, e attenzione, destra 4, meno, meno, non la vedi, subito, tornante sinistro, subito, ripeto, tornante sinistro, 30, ritarda sinistra 3, più, più, lunghina, tieni, per destra 4, più, più, 4, ripeto, più, più, 60, al palo, ritarda, destra 3, più, più, in senistra 4, meno, lunga, tieni, in se ritarda, sacrifica poco, destra 3, più, più, lunghina, tieni, subito, sinistra 2, 2, più, più, per destra 2, più, più, Apre 50, ritarda sinistra 3, ritarda sinistra 3, meno 40, e tornante destro, 40, ritarda poco sinistra 3, più più, 80 a vista, destra 4, e subito destra 3, meno meno, gira poco, subito ripeto il 3, meno meno, che gira poco, in, tornante sinistro, sì, tornante, ripeto, sinistro, per entra largo, destra 4, più, tieni alla fine, subito sinistra 4, corta, tieni, 4, ripeto, corta, tieni, subito destra 2, 2, meno meno, apre, 4, tieni, in sinistra 2, più, 2, ripeto, più, apre, in sinistra 3, meno meno, 40, e destra 4, meno, forse sì, subito sinistra 4, subito destra 4, corta, e subito destra, tieni, subito sinistra 4, meno, in attenzione, attenzione, tornante destro, non lo vedi, tornante destro, ripeto, non lo vedi, per sinistra 5, in tornante sinistro, tornante, ripeto, sinistro, 40, e destra 5, dosso, stai a sinistra, subito sacrifica, destra 5, tieni, subito sinistra 4, inganna, 40, entra largo, e stai largo, destra 4, più, più, chiude 3, 4, ripeto, più, più, chiude 3, più, più, in ritarda sinistra 2, più, più, lunghina, tieni, subito, tornante destro, subito, ripeto, ripeto, il tornante destro, 30, ritarda destra 2, più, lunghina, gira, per spioro sinistra, in attenzione, tornante sinistra, attenzione, ripeto, al tornante sinistro, 30, spioro sinistra, via il pallo, ritarda, sinistra 2, più, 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 ripeto, più, più, spioro destra, subito sinistra 3, meno, 3, meno lunga, apre, 40, ritarda destra 3, meno, 3, ripeto, meno, eccola, 3, sì, in destra 2, più, più, lunga, lunga, 2, più, più, lunga, lunga, che chiude molto la fine, chiude molto, è questa la fine, ritarda sinistra 3, più, regola, più, 30, sinistra 5, 30, ritarda sinistra 3, più, esci, mezzo, attenzione, sacrifica, destra 4, tieni, 4, tieni, subito sinistra 2, più, più, 2, ripeto, più, più, tieni, subito, destra 3, più, lunga, lunga, subito anticipa a sinistra 5, 30, anticipa a sinistra 5, lunga, lunga, continua, cazzo, non ho visto il fine, 18.03, ti sembra? Sì.